Buongiorno e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. I principali titoli della mattina. Un commesso giudiziario in servizio alla Procura di Palermo è accusato di essere una talpa al servizio della criminalità. È stato arrestato dalla polizia per favoreggiamento continuato e aggravato. Un imprenditore di Capodorlando nel Messinese è stato denunciato per truffa ai danni dello Stato. L'uomo avrebbe intercettato illecitamente fondi europei per l'agricoltura. Per lui un sequestro di beni da 97.000 euro. La polizia ha arrestato una donna di 51 anni di Catania, nel cui appartamento sono stati rinvenuti 13 kg di marijuana del tipo amnesia. La droga era custodita nella sua casa nel quartiere di San Cristoforo all'interno di una botola. È indagato per omicidio stradale il ventenne coinvolto nell'incidente mortale avvenuto sabato scorso a Scicli, in provincia di Ragusa. Il giovane era alla guida dell'auto che ha travolto lo scooter su cui viaggiava la vittima. L'Osservatorio Vega ha pubblicato i dati sui morti sul lavoro in Italia. In Sicilia da gennaio a settembre 2023 sono 38 le vittime, di cui 10 a Messina, 9 a Palermo, 7 a Siracusa e Catania e 2 ad Agrigento. Ed è tutto per questa edizione. Tutti i dettagli su queste notizie li trovate sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e arrivederci.